portiamo a conoscere più da vicino il reparto di chirurgia generale dell'ospedale Garibaldi Innesima, diretto dal professor Luigi Piazza. Saliamo. Eccoci, siamo al quinto piano della torre B dell'ospedale Garibaldi Inesima. Questo è il reparto di chirurgia generale, anche chirurgia d'urgenza, chirurgia bariatrica, direttore il professor Luigi Piazza. Presentiamo questo reparto anche come cifre, come numeri, professore. Sì, il reparto di chirurgia generale è un reparto di 22 posti letto allo stato attuale, è dotato sostanzialmente di ottimo comfort perché tutti, come vedrete, tutte le sale sono a 2 letti o a un letto solo, che devo dire è una condizione molto felice per quello che riguarda anche diciamo il comfort dei pazienti. Per chi sta in ospedale e che ovviamente sta in ospedale perché non sta bene. Quindi poter garantire un certo comfort e una certa anche privacy tra i pazienti, specialmente oggi in tema di Covid, è sicuramente un grande vantaggio e un fiore all'occhiello per la nostra azienda. Cosa fate qui? Cosa intendiamo anche per chirurgia d'urgenza? Cosa intendiamo per chirurgia d'urgenza? Sostanzialmente, come voi sapete, il Garibaldi Centro è l'ospedale cittadino, è l'ospedale del Catanese. Con il pronto soccorso. Ed è uno dei pronto soccorsi cittadini sicuramente più affollato e più richiesto per certi versi da parte dell'utenza catanese. In questo momento siamo, adesso è questione di settimane, in attesa di inaugurare il nuovo monoblocco del Garibaldi Centro, che sarà una bellissima struttura ultra tecnologica e che sostituirà il glorioso Garibaldi Centro, offrendo ancora una volta il meglio per la nostra utenza. È chiaro che la chirurgia d'urgenza rappresenta uno dei pilastri dell'emergenza, perché un dipartimento di emergenza e urgenza impernia la sua attività anche sulla chirurgia. Ora la nostra direzione strategica in epoca 2020, che come tutti noi ricorderemo è stata, diciamo, la parte più difficile per la sanità e per i pazienti, Ha imposto una riorganizzazione. ha avuto un'idea brillante, è riuscita, garantendo 180 posti letto di 600, pensate ai numeri, di riuscire a garantire quindi il pubblico servizio per i pazienti che avevano bisogno di interventi chirurgici di varie specialità, di tumori, di patologie abbastanza acute, senza impedire quindi questo flusso. Facendo che cosa? Scindendo i due presidi, rendendo quindi il presidio Garibaldi Centro Covid integralmente, con 20 posti letto di rianimazione Covid, e garantendo qui tutte le altre specialità. Quindi questo per spiegare che qui a Nesima appunto si fa l'urgenza in questo senso, sì, adesso. È un'urgenza che noi spesso dobbiamo fare lì, perché quando il paziente non è trasportabile, certo, abbiamo lì tutto quello che serve, la rianimazione, le sale operatorie, anche sale operatorie dedicate in urgenza per il Covid. Ovviamente i pazienti, quelli trasportabili, poi vengono riferiti a questo reparto. E lì quindi abbiamo garantito tanto in un'epoca difficile, e questo grazie all'intuizione della nostra direzione strategica. La direzione strategica ha pensato di dividere, separare i due presidi, garantendo quindi la chirurgia elettiva sotto tutte le specialità nel presidio di Nesima. Quindi noi siamo stati collocati qui a Nesima e abbiamo continuato l'attività di chirurgia generale, oltre che continuare con la chirurgia d'urgenza. Nella nostra attività di chirurgia generale noi eroghiamo mensilmente circa 100 interventi chirurgici. Di questi 25 vengono riservati a una delle che noi chiamiamo chicche del nostro reparto, ma che in realtà piuttosto che una chicca è un fiore all'occhiello, poiché colloca la chirurgia generale del Garibaldi come uno dei primi 5 centri d'Italia nella chirurgia bariatrica. Bariatrica, quindi la chirurgia dell'obesità. Infatti chirurgia bariatrica del Garibaldi Centro è un centro di eccellenza riconosciuto dalla Società Italiana di Chirurgia dell'Obesità. Al quinto posto in Italia. Sì, per volume, ma soprattutto per risultati. Per risultati e per completezza di
come dire, di gamma degli interventi. È una chirurgia di nicchia, molto dedicata, che implica un team multidisciplinare che da noi è composto dall'endocrinologia e dai nostri internisti che ci supportano, a parte del sistema di psicologia, di nutrizione che abbiamo e che ci aiutano, un approccio olistico alla chirurgia bariatrica, e questo ci dà la possibilità di poter fornire una chirurgia di livello. Cosa intendiamo, professore, per chirurgia dell'obesità? Stiamo parlando proprio di interventi mirati? La chirurgia che è mirata a quei pazienti, quegli sfortunati pazienti che dopo aver tentato numerose volte, se non innumerevoli, diete e anche terapie mediche che mirano ad abbassare la gravità di questo problema, a causa delle loro patologie che concomitano insieme all'obesità, hanno necessità di essere trattati con urgenza, perché se la risposta non è urgente rischiano la vita. Tra l'altro voi sapete che un paziente obeso costa al Sistema Sanitario Nazionale anche di più di quanto costi un oncologico, quindi conti alla mano, cercare di bloccare il fenomeno è un vantaggio per tutti. Sono soldi che rimangono al Sistema Sanitario Nazionale, e che possono essere quindi dedicati ad altre patologie molto importanti. Più importanti fra tutti sicuramente sono le patologie neoplastiche. Che tipo di interventi sono? Sono degli interventi che hanno una gamma che è rappresentata da interventi, diciamo, di minore impatto sul funzionamento del nostro organismo, fino a degli più invasivi ma necessari. Esatto, direi degli interventi più complessi come i bypass, che sono la massima espressione di potenza e che necessitano ovviamente dei sistemi di supporto come la nostra terapia intensiva, dei sistemi di intubazione visiva, di supporto ventilatorio particolare, che ovviamente solo in centri specialistici possono essere eseguiti, perché altrimenti si rischia. Il nostro prodotto, possiamo così dire, si attesta fra i migliori qualitativamente parlando centri italiani, e questo ci riempie l'orgoglio. C'è anche un post operatorio importante che voi continuate appunto a offrire come servizio, sì, no? Che continuate a seguire. Esatto, perché questi pazienti non possono concludere, esitare il loro trattamento con la chirurgia, perché sarebbe un trattamento monco. A questo deve seguire un percorso che è riabilitativo del tipo nutrizionale, ma anche un percorso riabilitativo di tipo fisico. E anche qui la Sicilia, diciamo, come tante altre specialità, si sta mano a mano evolvendo, dedicando anche addirittura dei reparti sulla riabilitazione, perché uno dei nostri talloni d'Achille all'inizio erano le riabilitazioni. Tutto questo rappresenta un argine a un fenomeno negativo che ha aggravato in generale il sud e meridione d'Italia, che è legato alla mobilità passiva. Viaggi della speranza, i viaggi della speranza, la regione che oltretutto deve anche spendere, no? Assolutamente sì, hanno dei costi veramente insostenibili per la regione. Devo dire per onestà che la regione, con il governo Musumeci, ma anche con i governi precedenti, devo dire, si è dedicata, cioè ha investito sulla Sicilia, ha investito cercando di fare in modo che ci fosse un miglioramento della qualità dell'offerta da parte dei sanitari, e soprattutto anche un miglioramento della comunicazione, perché forse perché la gente deve anche sapere, il pubblico deve sapere, no? Quali sono le punte d'eccellenza. E il vostro lavoro in questo è importante quanto il nostro, se non di più, perché se tu fai bene una cosa ma comunque non la sai comunicare, l'utente comunque non lo sa. E in questo il Nord Italia, ai noi, è stato più bravo, ha investito di più, devo dire, per certi versi forse facendo un bilancio anche troppo, perché se noi andiamo a fare un esame dei centri, noi vediamo che c'è una notevolissima discrepanza tra gli investimenti fatti tra il Nord Italia, specialmente sul privato accreditato, rispetto al pubblico
prevalentemente meridionale. Ecco, si tratta probabilmente di equilibrare i due sistemi per cercare di bloccare o comunque arginare i fenomeni di fuga, perché una cosa è certa: la Sicilia negli ultimi 10 anni ha fatto veramente Passi dei da gigante. progressi, ma dalla chirurgia meno-invasiva, dalla chirurgia robotica, a tutte le tecniche più innovative, neurochirurgiche, ortopediche, quindi insomma, ci sono un'infinità di patologie e di condizioni che si possono risolvere ottimamente qui in Sicilia senza andare a pensare per forza di andare fuori. Il lavoro fatto, diciamo, da parte nostra, cioè dei tecnici, ma anche, diciamo, la strategia politica nel cercare di offrire al popolo siciliano la possibilità di rimanere in Sicilia e quindi evitare i disagi di traslocare tutta la famiglia al nord, in qualche modo sta pagando. Certo, non abbiamo, come dire, risolto il problema, però i numeri siamo sulla buona strada. Ci danno assolutamente un incoraggiamento. E lo dobbiamo dire, lo dobbiamo comunicare, appunto. A proposito, c'è stato un evento, tra l'altro, a giugno scorso, un evento importante che un po' potrebbe, come dire, mettere insieme, ecco, dà dimostrazione di queste punte d'eccellenza, tutte siciliane. Ce ne vuole parlare? L'8 giugno, così vediamo anche le immagini nel frattempo. Qui al Garibaldi abbiamo pensato di fare il focus su alcune specialità. Per evitare che si trattasse solo della chirurgia, abbiamo invitato i nostri colleghi urologi e ginecologi a far parte di un evento che aveva come finalità dimostrare quello che di buono si fa in Sicilia, cioè abbiamo messo insieme diversi reparti, Messina, Palermo, Catania, e abbiamo fatto vedere che cosa si può fare facendo degli interventi di chirurgia in diretta polispecialistici. Abbiamo coinvolto l'ISMET, cioè il centro trapianti di Palermo, con il professor Gutto D'Auria, per alcune chirurgie epatiche veramente complesse, facendo vedere che in Sicilia questo può essere trattato benissimo. Ma abbiamo avuto i ginecologi del Garibaldi, i ginecologi del Cannizzaro, i ginecologi di Messina e quelli di Palermo, che hanno fatto degli interventi veramente importanti, complessi, tutti fatti in chirurgia meno-invasiva. La stessa cosa per gli urologi. Devo dire, giusto perché porto i colori del Garibaldi, che la nostra urologia con il professore Falzaperla è veramente di grandissimo livello. Tutto questo siamo contemporaneamente, tutto in un giorno. Tutto questo in un giorno. Non è stato semplice, ma il messaggio è arrivato e devo dire che in termini di ascolti ci ha pagato, perché abbiamo trasmesso anche in streaming l'evento, abbiamo avuto quasi 1000 contatti tra streaming e persone presenti ed ha girato attraverso i social media, quindi su LinkedIn, su Facebook. Tutto questo è importante secondo me, perché allora, è un modo Piazza, di passiamo ancora questo comunicato. In Sicilia ci sono medici, ci sono chirurghi bravissimi e quindi fidiamoci anche. Ma fidiamoci, abbiamo delle università importanti che stanno portando avanti diversi progetti, quindi per i nostri giovani anche questo è un segnale importante, un segnale di speranza, di cercare di bloccare la fuga dei nostri giovani, perché qua l'offerta c'è. È ovvio che come dire, non si può fare tutto in un giorno, non è con uno schiocco di dita cambieremo le sorti, però il lavoro è iniziato bene. Un plauso per l'assessore attuale che ci ha molto creduto in tutto questo, ci ha anche sostenuto in tante cose, e pensate che adesso stiamo per inaugurare proprio a breve il monoblocco del Garibaldi Centro, come ho detto prima, ma sono tante le strutture che si stanno per aprire e tutto questo credo che rappresenterà da qua ai prossimi anni un bel fiore all'occhiello per la nostra terra. Grazie professore Piazza, grazie a voi. Buon lavoro. Grazie. La chirurgia generale diretta da Gigi Piazza, che in questi ultimi 2 anni è passata per motivi legati al Covid dal Garibaldi Centro al Garibaldi Inesima, è una chirurgia
ovviamente generale, si occupa di tutto, ma particolarmente performante in quello che è un settore di grande espansione negli ultimi tempi, che sono la cura dell'obesità e quindi la chirurgia bariatrica. Moltissimi interventi, siamo sicuramente un centro di riferimento regionale e non solo, vengono fatti dal dottore Piazza e dalla sua equipe proprio per la chirurgia bariatrica.